Benvenuti a questo mondo, guarda che tanto beccato, guarda come ci hanno di beccato male tra l'altro, non so la tua vita inizia oggi, guarda l'altro che l'accoglie, questa è quella che gli hanno fatto il bagno, c'è, non te lo faccio più il bagno amore, guarda che stanno tutte pulite quello che c'è, vieni, sui, sui, amore, c'è un'altra, fai liberare anche l'altra, vieni amore, amore mio, buongiorno, benvenuta, benvenuta Gucci, benvenuta, è l'erba, è il sole, amore, è il basso di mamma, ciao piccolino, guarda lì, uno, due, tre, quattro, cinque, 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 guarda quella che si è ambientato delissimo, è vero Gucci, questo è un campo di grano, pimpette, papà si curate per tutta la vita, guarda lì, ciao piccolino,